Sì, ci ci è? Sì, ci ci è? Ho fatto il prezzo? Gli ultimi? Sì, non è? Stai, cosa? Sì, non è vero Ah, quello è Sì, non è vero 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 Chissà Sì, non è vero All tu inc guardi, non è vero No, no... Sì, cosa stai perО Sì, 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 sì. e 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